Musica Come stai facendo? In inglese? Si in italiana No è anche l'italiano Vediamo quando facciamo il sottotitolo Non c'è problema Ok ok Sì, vieni da me, per favore, sempre in me, Niki, guarda! Vieni, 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 vieni! Molto, molto bene! Vieni, vieni, vieni! In te la stagionale! Vieni, vieni! Sì, vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Sì, sì, sì. Grazie a tutti.